Ciao miei piccoli amici di My Fast Book. Ora vi racconto una fiaba di Esopo, la cornacchia superba e il pavone. Un giorno una cornacchia superba raccolse le piume che perdeva il pavone e se le mise addosso per sembrare più bella. Poi, prendendo in giro le sue amiche cornacchie, le lasciò per andare a intrufolarsi in un gruppo di pavoni. I pavoni, che si accorsero subito che questa non era una di loro, gli strapparono con il becco le piume e la cacciarono in malo modo. Triste e mal ridotta, la cornacchia tornò dalle sue vecchie amiche, ma che la allontanarono subito dicendo: "Brutta screanzata che non sei altro! Se tu fossi rimasta tra noi e ti fossi accontentata di quello che la natura ti aveva regalato, non avresti subito l'affronto dei pavoni e noi non avremmo dovuto subire il tuo tradimento tra gli sberleffi. Ora non meriti il nostro perdono." Esopo la sapeva lunga questa, ma sapeva veramente lunga mai tradire gli amici. Ciao, a presto!